Oggi desidero parlarvi dell'importanza di saper leggere le etichette dei colori. Considerate che quando andate a acquistarli li trovate rappresentati doppi nelle tabelle, poiché il secondo sappiate è con l'aggiunta di bianco al 50%. Il nostro tubetto di colore ci indica sicuramente non solo il codice con il colore di riferimento, vale a dire la tinta, la tonalità di un colore, ma ci indica anche per esempio il peso di un determinato colore, tubetto di colore, e soprattutto ci indica la qualità del colore in base anche alla tipologia, se il colore è più o meno trasparente, opaco, anche la stabilità che hanno nei confronti della luce. Ma cosa indicano per esempio questi quadratini che qui vedete? Se trovate il quadratino completamente nero, vuol dire che il colore è opaco, cioè è capace di coprire la trama del supporto o il colore precedentemente esteso. Quando invece trovate il quadratino completamente bianco, oppure come in questo caso vedete semi trasparente, lo trovate anche in varie marche, sia che cambiate genere, ecco, vuol dire che il colore è trasparente, non è capace cioè di coprire quello che c'è sotto. Semicoprente, il livello di opacità è di media intensità. Questo non è che sia una cosa negativa, non sbagliamoci, perché per esempio in questo caso le lacche sono tutte o trasparenti o semitrasparenti, e sono utilissime per esempio perché si possono fare effetti veramente interessanti di velature. Un colore opaco, comunque ricordatevi, è sempre dominante rispetto a un colore trasparente. Ma cosa sono per esempio queste stelline? Vedete? Le stelline hanno un valore crescente, vale a dire quando si trova una sola stellina vuol dire che hanno una bassa resistenza alla luce. Se ne trovano due, hanno una resistenza buona alla luce, se ne troviamo tre hanno una resistenza alta alla luce. È importante nel colore, per esempio, quando si legge anche il gruppo. Qui trovate ci sono alcuni colori, sono del gruppo 2, alcuni colori sono del gruppo 7. Questa è una differenza sostanziale perché vuol dire che il costo è nettamente superiore. Vale a dire che questi colori, quando sono divisi in gruppi, si parla di colori estrafini, composti, vale a dire con pigmenti puri. Vengono utilizzati appunto questi simboli standard per indicare la stabilità, appunto il grado di opacità e così. Però la serie del gruppo 1, gruppo 2, gruppo 3 fino al gruppo 8, assegnato a ogni colore della gamma, indica proprio il prezzo, che può variare in base al pigmento e alle materie prime utilizzate. I gruppi più alti sono più costosi e sono di solito colori extra fini.